Eccoci ragazzi a un'altra recensione. Che cosa andiamo a vedere oggi? Oggi vediamo un prodottino particolare, una cosa che arriva in questo caso dalla Cina. Mi è stata mandata questo praticamente, come vedete, è una sorta di piccolo computer, però non è legato proprio in modo intrinseco ai videogiochi, nel senso che riprende un po' quello che sono le forme dei vecchi computer usciti durante gli anni 80, ma si tratta sempre del Divum. Divum che cos'è? Quello di cui vi avevo parlato la volta scorsa, la nostra cara cornice digitale pixel art, quindi che appunto richiamava quella che era la pixel art dei vecchi videogiochi anni 80, e in questo caso abbiamo un altro prodotto, sempre loro. Cos'è? Non è una cornice digitale. Allora, innanzitutto andiamo a vedere cos'è, come si presenta. Abbiamo la nostra confezione, arriva proprio così, con questo sacchettino. Di fianco troviamo alcune informazioni a proposito di quello che c'è all'interno, cos'è il prodotto che troviamo all'interno e quali sono le caratteristiche. Sul lato pure troviamo sempre delle informazioni e un barcode che ci servirà per poter vedere per poter scaricare l'applicazione dagli store che sono appunto va sia su Android che iOS. Andiamo a tirare fuori la nostra confezione ed ecco qua il nostro prodotto. La scatola è veramente veramente bella, fatta molto bene, come vedete. Sul retro appunto abbiamo le solite nostre informazioni. Si presenta un po' come se fosse una di quei lunchbox, avete presente? Molto bello. E andiamo ad aprire e vedere un attimo com'è all'interno. Come vedete qua c'è un pulsantino, si schiaccia, si apre la confezione e si tira fuori il nostro prodotto. Che cos'è? Si presenta come una sorta di mini PC. In realtà è uno speaker Bluetooth con funzioni pixel art, come era la nostra cornice digitale Pixo. Adesso ve lo faccio vedere. Andiamo prima a vedere un attimo il contenuto della confezione, visto che comunque sia la confezione si presenta molto ricca, in quanto al suo interno troviamo un magnete con uno smile pixel art e un portachiavi del TV, che è sempre un prodotto della Ditto, cioè della Divum, e anche questo appunto gommoso, e sono delle cose in più. Abbiamo il nostro cavetto Bluetooth, scusate, cavetto USB. Andiamo ad aprirlo. Fatto molto bene in tela, brandizzato Divum e USB-C. Quindi finalmente rispetto all'altro prodotto abbiamo un USB-C a ricaricare il nostro speaker Bluetooth. All'interno cosa troviamo? Troviamo un sigillo di garanzia cinese, degli sticker pixel art veramente molto ben fatti, molto belli, simpatici, e il nostro manuale di istruzioni, che ora non andremo a guardare perché sennò ci perdiamo troppo in dettagli che alla fine voi non andrete neanche a guardare, sono convinto. Guardiamo invece l'elemento importante di questa confezione, il nostro speaker.
Andiamo a togliere la pellicola frontale. Ora, questo è un procedimento che io ho già fatto perché ho già configurato tutto quanto, ovviamente lo faccio per voi. Sono andato a riposizionare lo speaker sul fronte. E guardiamo un attimo come è fatto. Allora, è il classico computer proprio anni 80, come vedete. Somiglia molto all'Olivetti, per esempio, a un Olivetti 24. Io ce n'avevo uno da giovane. Qui, allora, abbiamo il nostro connettore USB-C al quale io ho connesso il cavo di ricarica, cioè magnetico, quindi questo qua non fateci caso, l'ho posizionato io, lo metto su tutti quanti i miei prodotti perché mi permette di ricaricare in modo più pratico tutti i prodotti che hanno un USB-C o anche USB mini, in quanto appunto ha lo stesso connettore ma un cavo unico per tutti. Cosa abbiamo? Il nostro pulsante on-off e micro SD. Che cosa serve questo? Questo ci permetterà di riprodurre le nostre canzoni direttamente da delle micro SD. Sotto abbiamo i piedini, i gommini antiscivolo molto comodi che tengono la base ferma. Vi dico subito, è molto pesante, non sembra così, sembra un giocattolino, ma in realtà quando lo prendete in mano è veramente veramente pesante, quindi non abbiamo problemi che possa cadere. La base è veramente solida. Sul retro abbiamo un'uscita per quelli che sono i bassi, quindi appunto l'aria uscirà da qui. Lo speaker Bluetooth si trova posizionato qui, è uno speaker di 10 watt, quindi è abbastanza potente proporzionato alle misure di quelle che sono alle misure del prodotto. Aspettate che vi faccio vedere la differenza di misura rispetto alla cornice. Qua abbiamo la nostra cornice e questo è il nostro speaker. Andiamo ad accendere il nostro speaker. Un attimo, vi faccio vedere una cosa molto particolare. Abbiamo una tastiera fisica e una specie di joystick, ok? Il bello di questa cosa è che è una tastiera meccanica. Sentite? Clicca. È veramente fantastico, mentre invece il joystick funziona solo così, si abbassa. Andiamo ad accendere il nostro speaker. Ora il nostro speaker si è già connesso al mio telefono. Vi faccio vedere, questa è l'applicazione che voi dovete andare a installare, installata la quale avrete tutta una serie di informazioni utili da poter utilizzare per configurare il vostro speaker Bluetooth, che andremo poi a vedere, ma intanto vediamo le informazioni. Intanto il formato ore 24 ore, poi agita per regolare la luminosità. Se noi andremo a agitare si dovrebbe abbassare poi la luminosità dello speaker. Adesso però, per esempio, siccome è accesa anche la nostra cornice digitale, lui si è connesso alla cornice, quindi andiamo a verificare connetti dispositivo, andiamo a sconnettere Pixo, vedete? E andiamo a connettere Ditto. Ecco, perfetto. Ora ritorniamo nelle impostazioni, visualizza brano, ecco, vedete che adesso cambiano anche le impostazioni, agita per regolare la luminosità, vedete? Si è abbassata.
però io adesso la luminosità la voglio più alta, quindi vado a schiacciare il pulsantino che mi serve per regolare la luminosità. Comando audio, batti le mani per disattivare lo schermo. Queste sono cose che secondo me sono più utili per esempio sulla cornice digitale. Modalità di risparmio energetico, per cui si spegnerà dopo 5 minuti, il sistema metrico in modo tale che abbiamo appunto i gradi Celsius e non Fahrenheit, logo di avvio che ci permetterà di cambiare il logo di avvio, la luminosità e lo spegnimento automatico, quindi 30 minuti, 1 ora, 3 ore, 6 ore, 12 ore o mai. Ora, mettiamo un attimo questo da parte e guardiamo il prodotto. Di questo prodotto la cosa bellissima che vedete è la tastiera retroilluminata, che però possiamo anche spegnere la retroilluminazione schiacciando a lungo il pulsante M, come vedete. Rischiacciamolo perché questo comunque ci fa comodo, così riuscite a vedere meglio. Questo invece più e meno servono per aumentare e ridurre il volume del nostro speaker. Destra e sinistra invece ci servono per regolare la luminosità. Tenendoli schiacciato a lungo, vedete, regoliamo la luminosità. Questo che invece dovrebbe essere la luminosità non lo è, quindi non vi confondete, questo serve per cambiare le impostazioni dello schermo, quindi siamo passati dall'orologio a una luce neutra che ci serve come praticamente sì, luminosità per quando siamo magari ce l'abbiamo sul comodino la notte. Se lo schiacciamo di nuovo abbiamo una carrellata di pixel art molto carina che si aggiorna ogni mese e viene scaricata da internet. Se lo schiacciamo di nuovo abbiamo invece delle immagini che servono praticamente quando abbiamo la musica attiva, perché si andranno a impostare e andranno a regolarsi automaticamente seguendo il ritmo della musica. Anche questo appunto regola sempre regolato con il ritmo della musica. Pure questo sono tutte quante una serie di non so come si chiamano. Questo invece praticamente schiacciando di nuovo ci ritroviamo alle pixel art che noi abbiamo salvato. Quindi queste sono tutta una serie di pixel art che se noi andiamo a vedere nelle impostazioni abbiamo salvato nelle impostazioni su personalizzato. Vedete? Queste sono quelle che ho impostato io. Se schiacciamo di nuovo si spegne lo schermo e se andiamo a premere di nuovo mi torna sulle informazioni di base. Quindi orologio, dopodiché si può impostare, vedete, la temperatura, si collega a internet, una carrellata di pixel art recuperata da internet e inoltre abbiamo, come vedete qui nell'applicazione, calendario, ed eccolo qui, possiamo disattivarlo, e clima, appunto vedete adesso fuori è bello, quindi appunto mi dice che fuori è bello. Io questi li ho disattivati, ho mantenuto solamente questo. Un'altra cosa che si può fare dall'applicazione è cambiare la colorazione del nostro orologio. Guardate. Allora, ritorniamo al nostro orologio, andiamo a cliccare, vedete come cambia la nostra colorazione. L'altra cosa che si può fare è cambiare proprio il tipo di orologio, switchando direttamente da qui. Io personalmente mantengo questo e colorato di verde perché mi richiama più lo schermo con quei colori al fosforo che c'era proprio dell'Olivetti, quindi praticamente nero e verde, ed è più un effetto, dà più l'effetto nostalgico, visto che appunto la sua forma è proprio da computer. Andiamo a vedere quelle che sono le impostazioni che possiamo fare, possiamo avere schiacciando semplicemente il pulsante menu. Nel pulsante menu abbiamo giochi,
pittura, impostazioni, orologio e musica. Allora, giochi. Che cosa abbiamo nei giochi? Abbiamo Tetris. Andiamo a vederlo un attimo al volo. Vedete? Tutto comandabile tramite tastiera. Sono dei piccoli passatempo che però sono veramente molto ben fatti. Abbiamo la slot machine con anche la musica, sentite? Zero, ovviamente perdo. Abbiamo i dadi. Abbiamo la palla 8 a cui possiamo fare delle domande. Poi abbiamo, questo mi sembra che fosse Arkanoid, bellissimo, sentite soprattutto il rumore, il suono, fa proprio l'effetto della pallina che rimbalza. Poi abbiamo Flappy Bird, e questo lo comandiamo tramite il joystick. Beh, ovviamente ho perso, adesso vi faccio vedere, rifacciamo un'altra partita. Vedete? Perso. Abbiamo Snake. Ora vediamo se riesco con la tastiera. Questo funziona proprio con i tasti direzionali, questi qui. Ecco, vedete? Tanti piccoli giochini non possono essere aggiunti, però sono giochi, sono dei passatempi in più che vi dico con la tastiera meccanica fanno un gran effetto. Tornare a giocare a Snake dopo anni è veramente un tuffo nel passato. Vabbè, non rimaniamo troppo, non dilunghiamoci troppo con Snake perché qua sennò passerebbero ore. Andiamo a vedere l'ultimo gioco, no, anzi, il penultimo. Qua abbiamo tipo Pit Lane, con anche la musichetta molto anni 80, sentite? Qua ovviamente la velocità poi man mano aumenta. Non è necessario per forza di cose tornare al menu, si può anche semplicemente switchare così, vedete? Questo è un gioco che io non ho ben capito come funziona. Praticamente qua abbiamo devo premere i pulsanti equivalenti a quelli che mi compaiono sotto. Però non ho capito come funziona. È un puzzle, è un puzzle game, ma non ho capito. Vabbè, ci siamo capiti. Questi erano i giochi. Andiamo a vedere l'altra funzione, quella Paint. In cosa consiste Paint? Andiamo dentro, abbiamo la nostra immagine pixel art e dobbiamo dipingerla. Quindi praticamente andando a selezionare il quadrettino e cliccando sul nostro joystick si andrà a dipingere quella che è
una zona, quindi man mano noi ci scegliamo tutti quanti i pixel. Questo è un passatempo, diciamo forse quello meno utile tra tutti, però vabbè, c'è, è una cosa in più. Quindi non ci si può lamentare. Vi voglio far vedere cosa succede quando completiamo il nostro disegno. Cerco di fare veloce. Ah sì, se andiamo a premere qui ce lo fa vedere completo. Dove siamo? Siamo qui. Vediamo di completarlo velocemente. Anche il fatto solo di giocarci per il gusto di schiacciare questa tastiera meccanica, vi dirò. Io ogni tanto ci passo il tempo solo per sentire cliccare. Ecco, ovviamente ho schiacciato menu e quindi sono uscito. Niente, comunque praticamente man mano che voi completate il disegno vi fa dei cuoricini dove vi dice avete vinto e vi fa una nuova immagine. Andiamo a vedere le altre impostazioni. Le impostazioni. Nelle impostazioni troviamo un segnapunti. Però aspettate, sinceramente non l'ho mai preso in mano, quindi non so neanche io come funziona. Abbiamo il segnapunti. Ah, ecco, con il joystick possiamo decidere se andare su o giù. E poi andiamo a vedere ecco, e poi che cos'altro c'è? Andiamo a vedere un attimo. C'è il cronometro. Anzi, no, sì, questo è un cronometro, vedete? Schiacciate la leva e abbiamo appunto il cronometro che ci parla. Ritorniamo sempre nel nostro menu, impostazioni, abbiamo il misuratore di decibel che vedete mi misura la quantità di decibel. Vedete? Adesso sente il tasto. Ok. Poi qui è partita addirittura la musica da sola, perché se noi schiacciamo la levetta quando siamo in menu, lui ci fa partire automaticamente la musica. Ma quella voglio farvela sentire dopo. Voglio farvi vedere tutte quante le impostazioni. La clessidra, quindi il conto alla rovescia, molto simpatico anche questo, che ci avviserà poi con un rumore di timer alla fine. Poi basta, delle impostazioni abbiamo questo. Nell'orologio invece possiamo andare a impostare una sveglia, che ora non andrò a impostare. Mentre invece per finire abbiamo la musica, che si può impostare da Bluetooth o da SD. La SD non ve la farò vedere perché appunto non ho un SD da farvi vedere in questo momento da inserire, però funziona così. Voi basta che andiate semplicemente a inserire la vostra SD con gli MP3 all'interno e dopodiché automaticamente partirà la musica. Potete fermarla o farla ripartire. Vi comparirà anche la scritta del brano, il nome del brano che ci sarà sulla SD. Queste sono tutte le impostazioni presenti quindi nel nostro speaker Bluetooth senza l'ausilio del nostro telefono. Con il telefono, quello che vi dicevo, si possono fare le solite cose che vi avevo mostrato anche con l'altra cornice e quindi andare su le nostre pixel art, selezionarne una a caso
non lo so, per esempio questa, cliccare e vedete automaticamente mi compare sullo schermo. Potremmo poi salvarla, metterla tra i preferiti o scaricarla direttamente sul nostro Divum come preferita. Quello che non vi ho detto è che questo riproduttore si chiama Ditto. Guardate, caricato subito. Altra cosa che si può fare è andare su Esplora, ecco, vedete, abbiamo progetta, quindi possiamo creare da zero una nostra immagine, una nostra pixel art e anche farla animata. Quindi, che ne so, noi vogliamo fare un gabbiano. Vedete come parte subito? Ricordatevi che ovviamente per fare le cose fatte bene dovete studiarvela, ovviamente così non è il massimo. Però in automatico, vedete, lui ci riproduce quello che noi disegniamo sullo schermo. Poi potremo salvare ovviamente la nostra immagine. Creare un'animazione, anche questo possiamo fare. Creare un LED, un text editor, quindi possiamo scrivere e farlo partire. Poi abbiamo un mixer DJ dove abbiamo una serie di strumentazioni che possiamo utilizzare e sentirle sul nostro speaker Bluetooth. Quindi per esempio abbiamo vedete? Questo insomma è un mixer. Poi una tastiera. Vedete che mi si riproduce anche l'immagine. Lo xilofono. La batteria. Le campane. Violino. Trombe. E le maracas. Le nacchere. E possiamo in tutto questo creare una canzone che noi vogliamo, quindi registrare tutti quanti i suoni che stiamo creando. Che ne so, noi facciamo partire i bassi e possiamo registrare quello che facciamo e lui automaticamente poi ce le va a salvare. E questa è un'altra cosa. Poi abbiamo un promemoria vocale che possiamo mettere e poi lui ci riprodurrà nel momento in cui noi diremo lo pianifichiamo. Abbiamo la chat, la sveglia che possiamo impostare direttamente dal telefono se non lo vogliamo fare direttamente con il nostro speaker. Una sveglia notturna invece, quella per sempre tutte e due sveglie, non cambia molto, solo che qua appunto ci sono dei suoni preimpostati per svegliarti un po' più in modo rilassato, diciamo. Pianificazione ci permette di creare un programma giornaliero. I giochi, ecco, vedete, dove noi possiamo anche comandarli con questo joypad, vedete? Questo è carino, nel senso abbiamo un mini joypad, però vi dirò che usarlo con la tastiera è molto più simpatico. Cronometro, anniversari, misurazione del conto alla rovescia, quindi la nostra clessidra, il misuratore acustico, quindi sono tutte le funzioni che in realtà avevamo anche sul nostro speaker, che potevamo controllare direttamente da lì,
qua le possiamo fare anche direttamente dal telefono. Segnapunti, notifiche, e notifiche ci permette praticamente di selezionare tutti quanti quelli che sono i maggiori programmi di chat, tipo appunto WhatsApp, Twitter, Facebook, eccetera, eccetera. Quando arriverà qualcosa ci verrà notificato direttamente con un'icona sullo schermo del nostro dito. E poi abbiamo il meteo. Ecco, e queste sono le informazioni dell'applicazione. Cosa ci permette di fare anche questo speaker Bluetooth? Adesso andiamo nel comparto audio. Il comparto audio com'è? Noi possiamo riprodurre musica dal nostro telefono o appunto dalla SD all'interno, o andare a riprodurre anche una radio, e radio direttamente dall'applicazione. Ma andiamo un attimo su musica. Adesso voglio farvi sentire una musica qualsiasi. Il volume lo alziamo da qui. Il suono è molto corposo. Lo trovo molto buono. Andiamo a cercare un qualcosa tipo... Non voglio mettervi qualche canzone troppo famosa perché c'è il rischio sempre che mi blocchino il video, se no, perché non abbiamo diritti d'autore, quindi non lo so, cerchiamo qualcosa con dei bassi. Boh, proviamo... Non so cosa sia, ma proviamola. Ok, orribile questa. No, sono andato a scegliere una compilation veramente tremenda. Mhm. Vediamo, vediamo. Boh, proviamo questa. Ci sarà di sicuro qualcosa di famoso, speriamo che non mi venga bloccato, però. Beh, questa è bella. Vedete che compare anche il nome? Un'altra cosa che possiamo fare, appunto, sentite come il suono è molto corposo. So che purtroppo da un microfono di così è difficile, dall'audio così è difficile, dovreste sentirlo di persona. Però, vabbè, cos'altro abbiamo? Abbiamo anche la radio FM che ci permette appunto di sentire la musica della radio direttamente sul nostro speaker. Andiamo a vedere una radio qualsiasi, vediamo che cosa viene detto. Oh, facciamo questa. Radio sono FM ma anche digital radio. Je sais plus si je veux renaître ou juste être une star, je me suis perdu comme les lettres de Stan. Un jour elle m'a dit qu'elle souffre et que c'était terrible dans sa... L'audio sentite molto forte, cioè adesso non l'ho neanche messo al massimo, poi ciò nonostante appunto vediamo. Mamma mia, questo non so cosa ha messo. Vabbè, era per farvi... vediamo questa. Ecco, questa mi piace. E si riesce a sentire anche un po' di bassi.
Ecco, cosa dire quindi di questo prodotto? Io lo trovo veramente, veramente fantastico. È un piccolo speaker Bluetooth, non è, diciamo, è bello pesante, per cui non è che sia proprio così tanto portabile come può sembrare, però... attenzione a schiacciare i pulsanti perché ovviamente vi parte l'audio e potete... attenzione, perché mi sa che possiamo... vedete? Noi possiamo comandare la musica direttamente con i nostri pulsanti per andare avanti e indietro. Quindi niente, scolleghiamoci da qui perché sennò mi continua a partire la musica. Cosa dire di questo prodotto? È uno speaker Bluetooth, appunto, vi dicevo, non è così portabile come sembra perché è bello pesante e comunque sia, nonostante sia veramente molto solido, io ho l'idea di portarmi in giro un qualcosa che con dei tasti che rischiano di staccarsi non è che mi faccia proprio così tanto piacere, quindi vi dirò, è uno speaker Bluetooth con batteria ricaricabile da utilizzarsi in giro per la casa, secondo me. Ottimo, fantastico. La pixel art è fantastica perché comunque sia lo schermo leggermente bombato mi dà un effetto 3D di praticamente profondità e parallasse sulle pixel art che voi adesso non potete verificare, ma vi assicuro che quando ce l'avete in mano e potete guardare direttamente dallo schermo vi rendete conto che i pixel sono più profondi, quindi non sono delle immagini fisse, ma la luce viene da ben più sotto rispetto a quello che è l'immagine superiore. Ha una tastiera appunto meccanica, una luce appunto retroilluminata e attenzione perché abbiamo anche un, vediamo se riesco a farvelo vedere, microfono, vedete? Quindi lo possiamo utilizzare anche per le chiamate. Qua abbiamo un pulsante di reset, invece questo qua è un semplice pulsantino di reset, qualora dovesse bliccarvi qualcosa, schiacciate e via. E niente, quindi è un qualcosa che se siete appassionati anche voi come me di stranezze e di tecnologia dovete avere. Vi ricorderà davvero tantissimo gli anni 80. Questo prodotto in questione lo trovate a un prezzo che varia dai 90 ai 70 euro a seconda dello store dove l'andate a comprare. Io personalmente vi consiglio di prenderlo su AliExpress, sul sito, sul negozio del Divum, dove l'ho preso io. Sono stati velocissimi nella spedizione e appunto vi danno tutta una serie di gift, di regalini in più, tra cui appunto vi ho fatto vedere i portachiavi e i magneti. Vi lascio il link in descrizione. Se vi è piaciuto il video, mi raccomando, mettete mi piace al video e seguitemi sul canale. E con questo è tutto con questa recensione. Noi ci rivediamo alla prossima recensione. Ciao a tutti e al prossimo video.